Stamani siamo stati attratti dal cantiere all'ex Siamic, in quanto sta cominciando a crescere rigogliosa erba e piante sul terreno smosso, indice che nel cantiere non sembra esserci molto movimento. Lo stabile è stato abbattuto in buona parte, conferito il materiale che era da conferire, si è sollevata polvere e odori che hanno infastidito a sufficienza i residenti, ma è da più di qualche giorno, ci dicono decine, che non sembra muoversi una foglia, a parte quelle delle siepi che stanno crescendo. Certo che a queste condizioni sembra essere passati dalla padella alla brace, da uno stabile rudere ai resti di uno stabile rudere, un paesaggio lunare pieno di crateri, blocchi di cemento, dune di sabbia smosse alla prima brezza e armature del cemento. Privi siamo rimasti, tra l'altro, di un capolinea che, seppur indecente, offriva riparo al sole, alla pioggia, all'utenza di Arriva Veneto, ACTV e Bus Italia. Siamo sempre al centro di Sottomarina, siamo sempre al punto d'arrivo dei bus extraurbani che portano quei turisti del circondario. I rallentamenti del cantiere non sappiamo a cosa siano dovuti e si tratta di un cantiere privato, libero in teoria di diluire i lavori in corso a seconda delle disponibilità di personale o di economie. Ciò non toglie che quello che si offre agli sguardi dei passanti sia comunque un obbrobrio, sopportabile mentre i lavori proseguono, pesante da guardare quando i lavori si fermano e senza sapere per quanto. Tutti i caseggiati che lì si affacciano ora con le finestre aperte subiscono il disagio della polvere che si solleva, che non è semplice sabbia o terra, ma che proviene comunque da una demolizione edilizia, demolizione parziale. Infatti spicca in questo cantiere un baluardo, resistito alle ruspe, sulla cui tenacia si stanno facendo le più strampalate ipotesi. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco.